lo zodi 105 presenta teste di casting per un nuovo talent show televisivo si cercano giovani truccatrici con il pelo sullo stomaco verrà infatti chiesto loro di truccare nel minor tempo possibile un morto in una bara nel corso della prova il nostro complice il casting manager renderanno però il lavoro più difficile proponendo assurdi slogan e movenze imbarazzanti porca miseria che cerino ragazzi è un'umpa loompa state attenti a non sfregargli la testa che prende fuoco che gli dice alla parrucca ma è la parrucca sei qui per un talent molto particolare vai cadavere alzati improvvisamente luca alzati improvvisamente tu hai problemi a truccare un cadavere famoso 12 makeup artist ognuna avrà praticamente una peculiarità tu sei testa di sugo però testa di sugo deve fare delle cose particolari ogni volta che il cadavere dice bobo tu devi dire vieri per vedere come sei reattiva ogni volta che peppe il cadavere dice bobo tu devi dire vieri questo da qui alla fine del provino eh bobo quando dice vieri tiri indietro la testa come la carrà bobo io la voglio in casa sul comodino vorrei che tu truccassi il nostro cadavere frankenstein diciamo frankenstein bobo bobo vieni bravissimo bravissimo durante il trucco io ogni tanto ti dirò giro quindi tu devi correre intorno alla barra tre volte ma anche allora peppe è un famoso attore ha fatto solo parti da morto quasi sempre il cadavere nei film hai visto avengers sì ti ricordi che c'è una macchina una macchina che invece uno no lament per laperta ma libero mambo quindi alla volta facciamo una prova di slogan lei alza il braccio indica na la camera e fa l'imorto cattini! The make and death, l'imorto cattini! Bravo! Bravissima! Bobo! Vieni! Trucchiamo, dai, partiamo! Sai che sei carina? Sei carina! Si è un po' truccata però come un cadavere Giro! Bobo! Vieni! Bravissima! È perfetta! Allora intanto spiegaci cosa stai facendo Allora, ho messo il fondotinta chiaro per imparare di dirlo leggermente poi ho fatto un po' di cicatrici qua e là Bobo! Vieni! Eh no, ho sbagliato, l'ho fatto io! Saresti disposta a bere del sangue durante la diretta Della Carrà, perché mi passo un po' Della Carrà! Non vuole bere il sangue della Carrà! Guarda quanto è goffo! Molto bello! È stata anche brava alla fine Senti, vi devi fare una cortesia, adesso vieni dall'altra parte Vieni qua! Peppe, tu tirati un po' più su, grazie Dovresti appoggiare la testa sulla spalla come se fossero due teste Esatto, così E mi dite lo slogan insieme Sei pronta? Making Dead, mortacci tua Con aggressività Faglio rifare 3-4 volte che arriviamo Allora, fammelo 3-4 volte in versioni diverse Making Dead, mortacci tua Bobo? Vieni! Stop! Sei su Italia Euro! Tutti insieme Bobo! Vieni! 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 Grazie a tutti.